Ad ormai meno di due settimane dall'inizio della stagione si stanno definendo i vari scacchieri delle formazioni del girone C. A Taranto la situazione resta critica con i tifosi scesi in piazza in protesta, la società pronta a nuovi cambiamenti nell'ottica di Speeding Review con le difficoltà societarie. Dopo la rottura tra gli ionici Ezio Capuano con Michele Cazzarò ad interim c'è il nome di un possibile successore, Walter Alfredo Novellino. Il tecnico ex Juve Stabia classe 53 vanta una lunghissima esperienza tra Serie A e Serie B alle spalle. Un incontro esplorativo ci sarebbe già stato in attesa della risposta definitiva dello stesso allenatore. Inoltre a risolvere il proprio accordo con i rossoblù sono, oltre al centrale Mirko Miceli, ormai in chiusura con il Monopoli, anche gli attaccanti Milos Bocic e Michael De Marchi, il centrocampista Luca Crecco e il difensore Patrick Errici verso Avellino. Proprio lo stesso De Marchi è il nuovo obiettivo di mercato per la casertana. I falchetti l'avrebbero messo nel mirino, attaccante classe 1994 che nelle prossime ore dovrebbe risolvere il contratto che lo lega alla società pugliese. Una volta libero, la casertana potrà sferrare l'affondo decisivo. Scambio di mercato in vista tra Crotone e Juve Stabia. Il 2005 esterno offensivo Mario Aprea dovrebbe trasferirsi dalle Vespre neopromosse in B ai rossoblù calabresi. Percorso inverso per Riccardo Spaltro, terzino classe 2000, che la Juve Stabia girerebbe poi in prestito. Nuova avventura in vista per Manuel Peretti. Dopo le 37 presenze nell'ultimo anno e mezzo con la maglia della Recanatese, l'ex giocatore del Palermo è infatti in procinto di firmare con la Cavese. Il difensore classe 2000 dovrebbe trovare un accordo biennale, ma la trattativa è in fase di chiusura. Nelle prossime ore si attende la definitiva fumata bianca. Il Catania stringe per chiudere due colpi, l'attaccante Adriano Montalto dalla Casertana e l'ala Gabriel Lunetta dal Lecco. Il bomber Andrea De Paoli è con le valigie pronte, saluterà Monopoli con destinazione Sorrento.